Sei completamente fratico, Tosso. Vai a cambiarti, se no ti ammali. Figurati, sono a posto. Lì ci sono i miei vestiti. Scegliti qualcosa. Dovrei mettermi i tuoi vestiti? Ma sì, vai. Un momento! Va bene. Fammi la guardia. Sono venuta qui oggi perché ti ho pensato molto ultimamente. Cioè, mi capita di pensarti senza volerlo. Tu la conosci? La storia di Cenerentola? Sei un tipo molto figo, Tosso. Me li presti, questi vestiti? Ciao, arrivederci, baby. Ciao, arrivederci. Back in love, you'll find me on my tallest tic-tocs. Back in love, and I can keep you quiet no more. Back in love, you'll find me on my tallest tic-tocs. Back in love, and I can keep you quiet no more. Back in love, and I can keep you quiet no more.